stiamo andando verso le comiche. Dopo il servizio andato in onda nel nostro telegiornale a Rete Veneta, ieri pomeriggio 3 operai sono arrivati con un furgone e hanno posato dell'asfalto nella buca. Una buca è diventata una voragine, ma ora è peggio il rattoppo di quello che c'era, spiegano i residenti. Si fermano 2 minuti, buttano questo asfalto e poi ripartono, lo pestano praticamente col loro autocarro. Basta. Se guarda dietro al marciapiede, si accumula tutto nel bordo strada. Io non so quel cervellone che ha mandato sugli operai ieri sera a fare questo lavoro chi è, perché non è servito a niente e hanno speso i soldi per niente. Presi in giro e basta, veramente, questa è la parola giusta, presi in giro, perché parlare e non fare è meglio che facciano i fatti, che sarebbe ora. E se no bisognerebbe che venissero loro qua, chi di dovere. Danni alle auto e sicurezza stradale sono le priorità per i residenti. 7 giorni fa, venendo su da Bassano, una macchina mi ha buttato un sasso su per il vetro e il vetro è andato rotto. Adesso io il vetro devo cambiarlo e me lo devo fare. Questa notte è passato un camion qua, carico di fieno. No, ha fatto il salto e una balla di fieno è andata a finire dentro il portino di là. Un rattoppo che rischia di essere pericoloso. L'asfalto posato ieri è già finito in 1000 briciole che in caso di pioggia possono intasare i chiusini. E l'asfalto viene tutto qua, lo vedete dov'è? È tutto qua, di fianco al marciapiede, perché quando passano 2 camion la becca è tolto. La misura è colma, spiegano da queste parti. Mettiamo i letti qua, blocchiamo la strada, ci mettiamo qua di notte o di giorno, la blocchiamo, vediamo come va a finire.